Allora pazzo, è deciso, una carne me la devo comprare da sola Vuoi un motivo? Ti serve un motivo? I soldi E' bella moglie che ti ho raggiunto Basta un capello, un DNA, un vicino che non si fai le cazze sui Mi capite? Bella! Bella! Domenica d'agosto, che caldo fa?